Amici bellini, arriva il premio che era inevitabile, era normalissimo, quindi non ci sorprendiamo nemmeno, ci sorprendiamo di altre cose. E poi dobbiamo parlare del report dell'allenamento di oggi perché c'è una botta presa e dobbiamo capire. Cominciamo! Allora, amici bellini, questo è uno dei momenti, vedi per esempio, benvenuto Football Moments, e quindi uno dei momenti sicuramente della finale di ieri è stato quando è stata inquadrata la maglietta del Napoli in un muro di tifosi del Siviglia tutti in bianco, ed è stato un momento, quindi lasciate un like per i napoletani ovunque, oppure magari non è napoletano ma è un amante del Napoli, di Maradona, perché ovviamente il Siviglia ti deve pensare ti deve portare a pensare a Maradona. Con un Abraham tattico vi faccio vedere un'altra cosa sfiziosa, a parte questa, che questa è una novità. Questa potrebbe essere una novità grafica per quanto riguarda le nostre lavagnette tattiche. Come tutte le squadre presentano di solito per creare hype le famose nuove maglie, no? Che poi devono essere presentate che saranno utilizzate l'anno successivo. Io voglio presentarvi una novità, perché con questo sistema riesco anche a parlare un po' degli avversari, non siamo solamente napolicentrici. Ovviamente così è un po' incasinata, perché devi metterli in campo. Se io li levo, quelli là della Sampdoria li levo proprio, e possiamo vedere come il Napoli si metterà in campo. Questa è una cosa che poi possiamo affrontare. Una delle cose bellissime è sicuramente Mertens ha vinto. Mertens ha vinto come aveva vinto Hamsik l'anno scorso, e Hamsik ha dichiarato insomma l'addio al calcio, e quindi diamo un abbraccio virtuale ad Hamsik in società, Hamsik un nuovo allenatore, Hamsik un nuovo dirigente. Vediamo, non sappiamo qual è il suo futuro in questo momento e non sappiamo se il Napoli ha intenzione di farlo, però bellissimo questa storia che Hamsik posta facendo le congratulazioni a Mertens, e Mertens la riposta con il cuoricino. Insomma, sono due pezzi di storia importantissima, due pezzi sono importantissimi, la storia pure è importantissima del Napoli, che trovano vittorie anche altrove, e quindi bene, bello che possano festeggiare, bello che Mertens possa festeggiare anche a distanza con qualcosa di suo. Le parole di Kat sono anche state molto emozionanti. Questa era la cosa del Siviglia, perché qualcuno me l'ha mandata su Instagram. Sembra proprio l'anno in cui Diego ci mette la mano sua. Uno ci può credere, non ci può credere. Io Diego vorrei lasciarlo in pace, vorrei lasciarlo riposare in pace, ma quando si tratta di cose belle, perché no? Insomma, è un anno dove tutte le squadre di Diego hanno portato a casa trofei. Vedi l'Argentina, il Siviglia, il Barcellona, il Napoli e il Boca Juniors. È qualcosa di straordinario, e quindi si ricollega a quella foto che vi facevo vedere prima. Il report dell'allenamento ci fa sapere questo. Il Napoli è tornato in campo questa mattina per preparare l'ultima sfida di campionato contro la Sampdoria. A proposito, voi nei commenti mi potete dire se ho ragione o no. Faccio una previsione, che magari ci vedremo lo staff di Spalletti in conferenza, se ci sarà conferenza. Non è una novità, l'ha fatto altre volte. Faccio 2+2, non ama più parlare con l'ambiente, e quindi, evitando la conferenza l'altra volta, è un'occasione anche per dare credito e merito a chi ha lavorato a questo scudetto. Quindi a maggior ragione mi posso aspettare presenza dello staff con o senza Spalletti. Vediamo, secondo me ci può evitare. Quando dico non intendo i tifosi, perché i tifosi lui non li evita, anzi gli dà spazio, se li abbraccia e parla con tutti. Se può evitare i giornalisti lo fa. Secondo me è così. Quindi è tornato in campo, la squadra ha iniziato la sessione con una fase di attivazione Torello, successivamente il gruppo ha svolto partita a campo ridotto. Mario Rui ha fatto allenamento personalizzato, quindi purtroppo credo che non sarà della partita, perché quando fa il personalizzato, oggi è martedì, la partita si gioca martedì, sarà un martedì pazzesco, secondo me. Non lo so, speriamo che possa fare una passarella finale. Politano terapia e palestra, e quindi lo escludo definitivamente. Oliveira è uscito anzitempo per un trauma contusivo. Di Lorenzo ha svolto l'intera seduta il gruppo, e questo mi porta a pensare a questa formazione
formazione. Ora magari nei prossimi giorni sapremo di più sull'allenamento e quindi ci possiamo togliere qualche altro dubbio, però io faccio un po' di ragionamenti su Spalletti e sul modo in cui ha gestito la squadra a scudetto ottenuto. Qualcuno sta avendo un po' di passerella, giusto? Ecco perché per esempio io ci metto Meret, ma scrivo anche Marfella. Non si può muovere il portiere perché è portiere, ma ci metto anche Marfella con l'idea che se magari non comincia Marfella potrebbe entrare nel secondo tempo oppure a un quarto d'ora dalla fine per fargli assaggiare il campo. Secondo me Spalletti è uomo che ci tiene a queste cose e potrebbe volerlo fare. Riproponiamo Di Lorenzo titolare. Vedete, con la freccia posso anche muovere la freccia, la freccia in giro, ma Di Lorenzo sta a tutto campo e quindi Di Lorenzo titolare sulla destra, è uno che ama andare anche al centro. Qua Østigård io lo do per scontato perché ultimamente ha giocato molto anche Juan Jesus e quindi una chance a Østigård gliela darei. E qua il dubbio, visto che Kim è squalificato, il dubbio Rrahmani Juan Jesus. Se ci fosse Rrahmani, ecco che potremmo immaginare Rrahmani a destra e Østigård a sinistra. Østigård anche gioca a sinistra nella sua nazionale. È un dubbietto tattico che ci manteniamo perché non lo possiamo sapere quello che succederà o se vorrà addirittura dare spazio ad entrambi, sia Juan Jesus che Østigård titolari. Qui il dubbio è se Olivera questa botta è pesante, allora abbiamo la possibilità di vedere Berezinski a sinistra oppure addirittura Zedat, che se Berezinski non c'è nessuna intenzione di valutarlo per trattenerlo l'anno prossimo, potremmo addirittura vedere Zedat che ha adattato ancora una volta. Però Olivera teniamolo presente perché magari è solo una botta che recuperi in un paio di giorni e quindi Olivera qui. C'è Quagliarella, c'è Gabbiadini, i due ex. Togliamo queste frecce che non ci azzeccano. Via. Dopodiché a centrocampo volendo io vedere Gaetano dal primo minuto, quindi ipotizzo Lobotka e Anghissà in campo per non mettere Gaetano in difficoltà, perché se tu metti Gaetano dal primo minuto e ci metti vicino Demme e ci metti vicino anche Ndombele, è chiaro che non puoi vedere un giocatore che sta al massimo delle sue potenzialità, perché intorno la palla non girerà veloce come di solito gira veloce. Allora se tu vuoi dare veramente una chance a Gaetano di brillare, lo dovresti mettere con i titolari. Contemporaneamente di Demme Spalletti ha sempre parlato bene, come ha parlato bene di tutte le seconde linee, e quindi potrebbe volergli dare una chance. Lobotka non è il miglior centrocampista di quest'anno, come abbiamo visto nelle nomination, e quindi immaginiamo questo. Ndombele è un po' sparito dai radar, a confermare che secondo me il Napoli non pensa di riscattarlo. Però c'è anche il discorso che non c'è più immaginiamo che non ci sia più Giungioli, sappiamo che non ci sarà più Spalletti, non è sua volontà poi vederlo all'opera perché non sarà lui a farlo, e quindi potrebbe essere confermato anche Issa se sta bene. In avanti altri dubbi, dare una chance a Simeone dal primo minuto sarebbe carino, considerando che Osimhen è quasi certo oramai della vittoria della classifica dei marcatori. Kvara, anche lui si potrebbe togliere uno sfizio, visto che a questo punto salgono le quotazioni di Kvara MVP generale, completo, totale della Serie A, quindi Kvara dall'inizio per rivedere un assist, per rivedere un gol, magari ci può stare. E qua rivediamo probabilmente Elmas dal primo minuto, visto che ha scontato la squalifica. Elmas lo possiamo vedere sicuramente a sinistra al posto di Kvara e vedere Raspadori a destra. Spalletti ci ha detto Raspadori già fa fatica a destra, l'ho messo a sinistra, anche lì fa un po' di fatica. Raspadori lui lo vede proprio centrale, anche la volontà di Raspadori è essere centrale, prima punta o mezza punta, insomma sotto punta. Ecco che si può pensare questa cosa qui, e Zerbin che può giocare in una di queste zone. Questa è la situazione secondo me contro la Sampdoria. Io l'ho messa una formazione a caso dalla Sampdoria, facendo un po' di ragionamenti sulle ultime partite, sulle previsioni di Fantacalcio. Sappiamo che Audero è infortunato, questi sono i difensori che stanno giocando ultimamente. Ci vedremo Zanoli andare avanti e indietro su questa fascia contro una fascia nostra che probabilmente avrà più difficoltà, quindi possiamo vedere Zanoli all'opera. Augello dall'altra parte, centrocampo così, ma io tifo per un gol di Quagliarella e di una vittoria finale del Napoli. Ecco, un bel 2-1 che non scontenta nessuno dei tifosi che saranno allo stadio a festeggiare. Grandi polemiche, i festeggiamenti, i maxi schermi, il pullman, eccetera eccetera. Non si finirà mai di polemizzare. Per quanto riguarda Spalletti, si prende il suo premio, si continua a parlare
parlare del suo sostituto. Si sono fatti tutti i nomi possibili e immaginabili, e state notando che gli stessi giornali o gli stessi blog dicono prima A, poi passano un paio d'ore e dicono B, poi passano altre 5 ore e dicono attenzione, A è assolutamente impossibile, pensiamo alla soluzione C. Veramente le stanno dicendo tutte, dicendo anche no, De Laurentiis ha telefonato, no, De Laurentiis ha ricevuto il no, De Laurentiis è più interessato a questo, salgono le quotazioni di quell'altro. Veramente stanno dicendo la qualunque. E se poi alla fine queste testate si atteggeranno pure io ve l'avevo detto, voi gli fate un bel pernacchio quello di Edoardo, perché se li dici tutti è chiaro che poi uno lo indovini. Al momento secondo me non ci sono idee chiare. È chiaro che probabilmente De Laurentiis li starà facendo i suoi sondaggi, ma non incassi nessun sì. C'è qualcuno che ha visto Conceição a Napoli, è uscita una fotografia di Conceição a Napoli, però veniamo a sapere anche da testate estere che Conceição ha una clausola rescissoria di 18 milioni. Io non credo che De Laurentiis sia così innamorato di Conceição da pagare un allenatore 18 milioni più l'ingaggio che gli devi pagare. Veramente la vedo difficile, a meno che poi non ci sono degli altri accordi con gli sponsor. Ma non è un nome, non è che tu dici Nagelsmann, non è che tu dici Luis Enrique e non è che tu dici Mourinho. E quando vi dico Mourinho, che ovviamente si porta appresso tutta una narrativa sua personale, io sono contento che non abbia vinto la Roma, non tanto per la rivalità sportiva che sento con la Roma, ma per non sentire poi un cavalcare tutta l'estate, o almeno questo finale di stagione, il Napoli è interessato a Mourinho perché Mourinho vince le coppe, De Laurentiis vuole vincere la Champions League, si prende Mourinho. Ricordiamoci che De Laurentiis all'epoca disse no, Mourinho non mi interessa. Mourinho rispose lui non ha i soldi per me. Dichiarazioni non carine da parte di entrambi. Mourinho ha un suo costo, Mourinho è una responsabilità e Mourinho ci farebbe diventare poi risultatisti, e lo dico tranquillamente perché la Roma non è una bella squadra. La Roma è una specie, come gioco ultimamente, una specie di Juventus che prova a fare il gol iniziale, non aspetta sempre, prova a fare il gol con le sue folate, con la sua intensità, poi quando lo fa tornano tutti indietro e cominciano i falli e comincia l'anticalcio. Sull'arbitraggio di ieri se ne può parlare a lungo, perché poi sì, quel rigore è clamoroso, quello negato alla Roma, poi quello là negato a Siviglia è un po' dubbio perché la sfiora la palla sicuramente Ibañez, però poi il colpo c'è, e insomma c'erano cartellini gialli, c'erano falli non chiamati, veramente Taylor non ci ha capito nulla e finisce ai rigori con il Siviglia che vince penso la 7ª coppa e qualche cosa. Veramente si sono scontrati due DNA vincenti, quello di Mourinho che è la prima finale che perde, e Siviglia dove praticamente l'Europa League ecco, a differenza di altre squadre il Siviglia l'Europa League l'ha sempre onorata e l'ha esaltata, perché si sentono veramente campioni d'Europa, non la snobbano, non la considerano una coppa di Serie B, e si vede anche in campo. Quindi questo è quanto. Inutile fare adesso ipotesi su Italiano, ipotesi su Nagelsmann, credo sia presto. Godiamoci le ultime ore di Spalletti, perché a me comunque dispiace. Sto ascoltando trasmissioni, sto ascoltando giornalisti che hanno fatto un 360 ritorni al punto di partenza, hanno fatto un 180 gradi e improvvisamente Spalletti è un pavido, ma non solo, perché poi appresso ai giornalisti anche i tifosi vanno, e sto sentendo parole brutte per Spalletti che mi ricordano le solite cose, cioè finché tutto va bene, tutti quanti che stanno sul carro, quando poi succede una qualsiasi cosa si preferisce un altro carro, si scende, si cambia idea, si sviluppa una nuova narrativa per demonizzare l'uno o l'altro, e a me non piace questo modo di fare qua. Spalletti ha fatto quello che doveva fare, ci ha portato alla vittoria e per me rimane qua insieme a tanti altri. Spalletti nel particolare perché ci ha portato la vittoria, ma anche perché ci ha aiutato a cambiare la mentalità. Niente alibi, niente scuse, siamo forti, facciamo quello che dobbiamo fare e basta sul campo. Come merita questo premio perché si parla anche di fair play, si parla anche di bel gioco.
è chiaro che il premio lo devi dare a chi vince lo scudetto, ma nelle spiegazioni c'è anche una squadra che ha strabiliato per il bel gioco in Italia e in Europa, quindi a me onestamente Spalletti mancherà. La decisione è sua, però va soppesata su tutte quelle che sono le situazioni del Napoli, perché non è la prima volta che si comincia con un idillio e poi si finisce a scappo appena possibile, quindi lo sappiamo come funziona. Da New York, Valerio Fluido è tutto, vi abbraccio, vi bacio, state tuned, usciranno nuove notizie e noi le commenteremo. Nei commenti mi fate sapere se vi piace questa situazione qua e io, secondo me, mi divertirò. Poi voi potete girare, sì. Poi potete mettere anche due le cose, perché Lobotka si muove a tutto campo. Non è il migliore del centrocampo in Italia, non lo è. Sembra una parrucca, ma non è vero, perché vedi, cambia. Ah, ma no, che meraviglia, io me li fai. Sono Saverio Asoli. Dobbiamo arrivare a 20.000 iscritti, di cortesia, perché questo è l'anno. Avete lasciati like. Niente più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.